Irving! Irving! Resta lì, Sam! Dove credi di andare? Barbo! Lascialo! Non sono affari poi! Irving! Questa carogna ha ucciso un bravo uomo! Gli ha sparato per strada! Non merita una fine migliore di Newton! Ci penso io! Ci penso io! Aspettate, è dei nostri! D'accordo! Irving, metti giù quell'arma! Non ne vale la pena! Invece per me ha molta importanza! Ascoltate! Non vi muovete, ragazzi! Non è giusto! Fratello! Guardati intorno! Tutta questa gente! Questi ragazzi! Mostra loro cosa è giusto! Sì, un esempio! Questo conta! È così che hai sempre fatto! Almeno fino a questo momento! È così che ti hanno sempre considerato! Un esempio! Non rovinare tutto! Non devi cambiare! Tu sei un faro! Resta un modello! Per loro! Metti giù la pistola! Mettila giù, Irving! Sta tranquillo! Vieni con me! Irving! È finita!